siccome ricordo mi ero preso sto mezzo impegno con te di insegnante tutto tutti i trucchi un impegno intero vabbè sì non guardami il capello però ti porto qui in un posto che non puoi capire da dove tutto è cominciato guarda te lo mostro via teulada da dove parte il segnale